Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay in Battlefield 3. Quest'oggi ci troviamo nuovamente all'interno di questa atmosfera cittadina, ovvero inoltre alla Senna a impersonare un personaggio della fazione russa, come potete ben vedere dal nostro segnalino azzurro in alto. Bene, vediamo un po' di darci da fare. Ci troviamo nella modalità conquista, come potete vedere ci troviamo contro gli americani, questi Yankee che hanno appena conquistato 3 obiettivi e quindi innanzitutto descriviamo la nostra classe, impersoneremo il Dottor House in persona, disponiamo di una EC 971, un'arma che ho sbloccato da poco, devo ancora studiarla, in prima linea, e in seguito l'imitazione della pistola di Jigen, potete vedere l'MP 412, e in seguito la bella borsettina del Dottor House. C'è anche la stampella, però qua non me la fanno mettere perché sarà un bug del gioco, non so perché, e abbiamo poi un bel petardo inserito nel sederino che ci aumenterà la velocità massima. Allora, io direi di rinascere in Work Streets per iniziare a conquistare E, che già la stanno prendendo i nostri alleati. Bene, guardate che figo questo fucilino, eh? Ho letto che è un fucile ottimo, soprattutto ottimo, discreto, però può essere utilizzato, anzi è molto vantaggioso nel corpo a corpo. Certo, non immaginatevi che sia una katana, però è soprattutto molto utile. Allora, intanto qua a sinistra abbiamo un obiettivo, non me ne ero neanche accorto, guardavo la canna del fucile. Allora, come avete ben potuto vedere ragazzi, non sono riuscito a caricare alcun gameplay per circa 10 giorni, anzi credo 9, comunque una decina di giorni. Sì, proprio perché vi avevo annunciato attenzione, facciamo un po' di Dottor House ragazzi, mamma mia, Dottor House time, siamo riusciti a salvarne solo uno. Chi è che ci spara? Vediamo un po', è uno stronzetto qua nascosto nel buio, questi maledetti che brancolano nell'ombra. Ma che caspita c'è qua? Meno male che abbiamo i Marines di dietro che ci salvano. Che mira però ragazzi, appartiamo alla fazione russa, credevo che 6 bottiglie di vodka incidessero sulla nostra mira, però a quanto pare questi ragazzoni hanno la mira abbastanza sobria, chiamiamola così. Come vi dicevo ragazzi, non sono riuscito a caricare gameplay proprio per un problema tecnico. Questo problema tecnico l'ho notato grazie al programma con cui registro, ovvero Fraps. In pratica, quando ho fatto dei gameplay di Magic ma anche di Formula 1 2011, nei quali credo il Gran Premio del Brasile, ovvero l'ultimo della serie, che il gioco andava un po' a scatti, cioè laggava un po'. Dottor House time ragazzi, bene. In pratica laggava proprio perché, non perché i componenti hardware del PC non erano in grado di gestire il gioco, ma proprio perché, come possiamo dire, c'era un guasto all'interno dell'hard disk. L'hard disk appunto non so proprio in che maniera ha subito un guasto e l'80% dei dati sono andati perduti. Quindi sto effettuando questo nuovo gameplay su Battlefield 3 proprio per, come possiamo dire, è praticamente il primo gioco che ho installato. Merda, qualche cecchino di dietro, vediamo come ci ha ammazzato. Chi è stato? Johnny 600? No, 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 no. Ah, il carro armato, vabbè. Ci ha fatto a pezzettini, non so se potranno ricomporci gli avversari, magari gli alleati, magari con un po' di colla. Comunque, ho avuto un problema all'hard disk interno, e in pratica ho perso tutti i dati che si ritrovavano all'interno, e Battlefield 3 è stato il prescelto, ovvero il primo gioco che sono riuscito a installare, ed eccoci qui immediatamente a fare un bel gameplay, perché soprattutto mi andava di fare un'altra bella partitina. Una granatina! Qua è chiusa l'uscita, maledizione, siamo intrappolati come dei topi. Vediamo un po' se ci tirano un po' di formaggio. Guardate questo stronzetto qua davanti a noi, gli abbiamo fatto saltare addirittura la cabina telefonica, e siamo riusciti però a sganciare una bella granata. Vediamo un po'. Bella, una specie di ritorno di fiamma, siamo riusciti a far fuori questo stronzetto, ma a quanto pare questo ragazzone qua col cappellino ci ha fatto fuori. E in pratica ragazzi, adesso sto cercando di reinstallare tutto ciò che ritrovavo prima nel PC. Grazie al cielo quel 20% che sono riuscito a salvare è stato fondamentale per ricominciare. Quindi che succede qua su? Attenzione, attenzione, vediamo se la granata è riuscita a entrare. Ci sparano però ragazzi, mamma mia. Siamo riusciti a ferirli, però ciò non è stato abbastanza. Saranno imbottiti come non so che cosa. Vediamo un po' se di qua possiamo beccarli. Forse abbiamo una visuale migliore. Diamo un'occhiata. Soldato a ore 12, amico mio. E in pratica ragazzi adesso continuerò a fare le serie che ho lasciato in sospeso, soprattutto Max Payne 3. Mi preoccupo molto, datemi qualche consiglio, anzi ditemi se ho ragione o torto. Vorrei sapere se i dati dopo, quindi, dopo che ho formattato l'hard disk, sono rimasti appunto, i dati salvati sono rimasti, oppure dovrei ricominciare tutto da capo. Se fosse così, allora ci metterei un po' di tempo a continuare la serie Max Payne 3, e in questo caso, cioè, attenzione, Dottor House time ragazzi. Ehi, svegliati amico mio.
Ma avevamo un soldato di dietro, neanche se ne è accorto di noi. Mamma mia, che azione. Qua ci meritiamo una bella medaglia al valore. Vediamo un po'. Stronzetto. Ma come ha fatto ad ammazzarci, ragazzi? Io non lo so. Guarda, quanta vita ha, tanto per vedere. Vediamo. 4%. Questi infatti sono i fortunati del momento. Siamo riusciti a ottenere un bel assist, quindi una sorta di premio di consolazione. In pratica cercherò di... ho sostituito l'hard disk. A breve me ne dovrebbe arrivare un altro, perché questo hard disk è meno potente del precedente, però mi permette lo stesso di effettuare gameplay, quindi di continuare a divertirmi qui sul PC. Vediamo qua, vedo dei piedini, c'è qualcuno qua, vediamo un po', lanciamo una granatina. Non c'è nessuno? A quanto pare no. Ah, è ben esplosa, ha fatto un po' di largo tra questi detriti, tra queste macerie. Vediamo un po' se ce n'è qualcun altro. Qualcuno è spawnato su di noi, a quanto pare ci ritiene affidabili. E come vi dicevo, continuerò a effettuare i gameplay, i soliti gameplay. Ma chi è questo? John Rambo, ragazzi, si è fatto fuori 3 nemici, mamma mia. Vediamo un po' qua cosa ritroviamo intorno. Ah, la testina di un pezzettino di merda. Attenzione, quello ci spara. Lo sapevo, pensavo di colpirlo, ma a quanto pare siamo morti. Vediamo se c'è qualche stronzetto che ci può rimettere in forma. E come vi dicevo, continuerò i gameplay nel momento in cui riuscirò ad ottenere lo stesso progresso che ho ottenuto col vecchio hard disk nella carriera. Bene, questo era per farvi sapere il problema tecnico che mi è capitato. Appunto, sono riuscito a scoprirlo grazie al programma con cui registro. Vedrò quindi di continuare i gameplay. Allora, vediamo un po', ragazzi, concentriamoci sulla partita. Speriamo di effettuare una bella... come possiamo dire? Vi ricordate il gameplay che ho effettuato? Oh, ehi, chi è che spara? Merda. Qua su c'è uno stronzetto, un Marines americano che ci sta rompendo le scatole. Vediamo un po'. Sto vecchietto qua su, gli abbiamo fatto saltare una gamba. Vediamo un po' se è ancora in piedi. C'è quest'albero che si mette di mezzo. La natura... Oh! Mamma mia, ragazzi, questo fucile è abbastanza... idoneo, dai, ce la stiamo cavando abbastanza bene, anche se abbiamo fatto 6 uccisioni e 8 morti, vabbè, ce la stiamo cavando abbastanza bene. Questo è un primo video che ho voluto fare anche da solo, quindi in singolo, proprio per annunciarvi il problema vero e proprio per cui non sono riuscito a caricare gameplay in questi ultimi 10 giorni. Comunque, come vi ho detto nel gameplay di... Oh mio Dio! Un razzo, pezzo di merda qua su. Non mi lanciare più razzi davanti a me. Ancora un altro razzo. Mamma mia, ci è passato accanto. Ancora che ci sparano. Mamma mia, non possiamo farcela, ragazzi. Non siamo proprio in forma. Vediamo un po', carichiamo. Bello. Mi ricorda molto l'FN Fall in Call of Duty Black Ops questo. Ai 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 ai, il sederino. Ci hanno fatto un altro buco per respirare, ragazzi. Va bene. Tanto importante è che ci divertiamo, come dico sempre. Ed ecco la EC 971 che ci ha piantato infatti un altro bel buco per respirare, però nel di dietro. Allora, vediamo un po' di modificare un po' la nostra arma. Roba da smanettoni. Entriamo... ecco, questo mirino mi fa un po' schifo, ragazzi. Fa un po' pena. Guardate un po' il nostro personaggino qua in alto. Mi sembra un po' una cavia con questa benda davanti alla faccia. Sembra che non possa parlare. Comunque proviamolo questo mirino, dai. Ci ho ripensato. Con le cavigliere mi sembra un po' una Valentino Rossi. Sembra che deve salire sulla motocicletta questo nostro personaggio. Va bene, andiamo avanti. Ma mi sembra più un cecchino mobile questo fucile. Vediamo un po', ecco qua c'è qualcuno, qualcosa, vediamo. C'è un... tenete, questo mirino, ragazzi, fa pena. Nascondiamoci qua dentro, cerchiamo di non fare brutta figura. Ricarichiamo addirittura con il polso, mamma mia. E come vi ho detto in precedenza, ragazzi, a breve prenoterò Formula 1 2012 e ho visto... leviamo subito questo mirino che già mi sta facendo arrabbiare. Prenoterò Formula 1 2012 e a quanto pare quando effettuerò l'unboxing, che è un'idea che mi sta piacendo davvero molto e vi è piaciuta anche a voi, come ho letto nei commenti, come ho notato, ci sarà una sorpresina all'interno dell'edizione del game. Ma niente, ragazzi, beccano solo a noi, però ci siamo beccati 2 belle medaglie assist da appendere nella nostra cameretta. Benissimo, cerchiamo di essere un po' più competitivi adesso. Sempre con la classe Dottor House. Bene. Meno male che c'è ancora qualcuno che ha studiato medicina a Stanford, ci ha fatto rialzare. Bene, bene, bene. Allora, adesso modalità Dottor House. Tieni qua, amico mio, c'erano delle pastiglie, un po' di placibio... Endovena, mamma mia. Ma come abbiamo fatto, ragazzi, a non saltare in aria? Ci è arrivato un missile davanti alla faccia. Cerchiamo di ottenere un po' di copertura. La pistola falsa di Jigen, dai. Merda, ci è arrivato un proiettile che ci ha fatto un buco in testa. Mamma mia, ci possiamo mettere un tappo per non farci uscire il sangue. Ma mi sa che ci hanno fatto fuori. Come vi dicevo, ci sarà una sorpresina nell'unboxing, ragazzi. A quanto ho letto nel sito dove ho prenotato il game, ci sarà una bella sorpresina. Quindi aspettatevi qualcosa di diverso dal solito. Sì che non ho fatto mai unboxing, sarà
mia prima esperienza, comunque spero che vi piaccia ugualmente. Andiamo, vediamo quello che riusciamo a fare. Stiamo facendo una partita abbastanza discreta, 2280 punti utili per la nostra squadra, 300 ticket dalla fine. Adesso attiviamo la modalità John Rambo, ragazzi, ci concentriamo, guardate qua, un'intera orda di stronzetti, e infatti questo fucile non è ottimo soprattutto dalla distanza. Oh mio Dio, ci hanno visto, nascondiamoci. Stiamo intercettando una vera e propria orda di nemici. Ecco, qua ce n'è uno. Vediamo un po' cosa avrà lasciato la tastiera. Tanto l'abbiamo ucciso, benissimo. Ce ne sono altri dietro quel barile. Ehi, attenzione qui. Non mi piace molto questo fucile, ragazzi. So che può essere utile perché molti lo utilizzano, però personalmente in questa mappa non mi piace molto. Adesso selezioneremo il nostro solito fucile. Vediamo un po', qua dentro c'è qualcuno. Tanto, oh mio Dio! Mamma mia, che mira hanno questi americani. Mamma mia, divorano hamburger tutti il giorno e a quanto pare la mira non gli manca. Questo è un fucile che ritrovavo nelle assegnazioni, infatti mi sembra di averlo sbloccato, questo QBB. Comunque adesso specializziamoci un po' sull'artigliere, dai. Riempiamoci il sederino di munizioni e andiamo sul campo di battaglia. Abbiamo sempre il petardo nel di dietro che ci aumenta la velocità. Bene, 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 bene. B, ci stanno prendendo B, mai, poi mai. Prendiamoci la nostra pistolina di Jigen, anzi no, meglio il fucilone qua, afganistano, guardate un po', me lo ricordo molto nella guerra, lo ricordo anche in qualche film della guerra in Afghanistan c'era questo fucile. Vediamo qua intorno se c'è qualcuno, probabilmente qui, i nostri cari amici ci sono riusciti a farli fuori, guardate la bandiera americana, metterei l'inno, vediamo un po', adesso scompare, salirà la bandiera della nostra fazione, bene, allora stronzetto qui. Bene, conquistiamo questo canal courtyard. Bene, il canale del cortile. Fantastico. Ehi, anche A ci stanno conquistando gli stronzetti. Diamo un'occhiata. Vediamo. Oh mio Dio, l'M1 Abrams. Un proiettile che ci ha fatto saltare completamente in aria. E non so come ci è rimasto il braccio, però, ragazzi. Fantastico. La deteneva della corazza. Della come si chiama? Corazza reattiva. È utilissimo quel componente, infatti permette di non permette di saltare in aria insieme al carro armato nel momento in cui viene distrutto. Guardate questo stronzetto, l'ho fatto fuori, mamma mia, vendicatore. Ricarichiamo, ho montato il bipiede, ragazzi, e non, oh mio Dio, il carro armato, eccolo lì, vediamo se riusciamo a fare qualcosa con il nostro C4, da veri e propri sabotatori, ingegneri, vanno immediatamente alla preda, ecco qua come un ghepardo incazzato, ragazzi. Posizioniamo il nostro C4 un po', ne è volato sopra i nostri piedini, vediamo se salta in aria, caspita, ha fatto cilecca. Come è potuto succedere? Vediamo. Dov'è il carro armato? Si è volatizzato. Mamma mia, ragazzi. Otteniamo le nostre munizioni. Get your ammo, man. Qui chiamano anche le ragazze, man. Infatti, di solito, se ci fossero delle ragazze soldato, questi americani qua li fanno get your ammo, man, man, man. Chiamano anche le ragazze, man. Non so perché. Quindi andiamo avanti. Ah, è strano, ragazzi, che un russo dica get your ammo. Vabbè, avrà fatto un corso di lingua avanzata. Vediamo un po', un altro stronzetto qua davanti a noi. A lezione siamo riusciti ad ammazzarlo e il nostro amico qua accanto è riuscito a prendersi il merito. Comunque metto come si chiama? Il bipiede all'interno di queste armi da soppressione, appunto perché sono delle armi da soppressione. Il vero utilizzo di queste armi sono come possiamo dalle retrovie, per dare un po' di supporto ai nostri amici che si ritrovano in prima linea. Comunque, ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Non sono riuscito a ottenere il meglio in questa partita, soprattutto perché mi sono concentrato sul fattore del giorno, ovvero farvi sapere il motivo. Merdoso, che non mi voleva fare chiudere il video in bellezza. Guardate che... No! E a quanto pare là lo stronzetto Offnanar ci ha fatto a pezzi. Spero che il video, ragazzi, vi sia piaciuto. Appunto ho realizzato questo gameplay per farvi appunto comprendere il motivo della mia assenza sul canale per questi 10 giorni. Adesso, nel momento in cui riuscirò a ottenere un po' di tempo per installare gli altri game, continuerò la serie. Comunque a breve ci sarà il nuovo campionato su Formula 1 2012. Spero che il video vi sia piaciuto, ragazzi. Mi raccomando, votate e commentate. Ciao a tutti, ragazzi.